Oddio, perchè vedo sull'alpower? Dominic Toretto, vai! Scopo! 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 Cosa? Di te la bocca in cazzo! Bene ragazzi, questo è qui e bentornati in questo nuovo episodio dei minigames In compagnia di Sagevrmx e Reuoplarreus Ciao ragazzi, sono il taglio Qui con Inpez Qui con Inpez Ragazzi, stiamo registrando il pesce d'aprile, il primo d'aprile Questo video lo vedrete quando saremo a Roma per il Romics Quindi ci stiamo avvantaggiando i video E ci sono i nomi al contrario Perché ci volevano trollare Dal primo episodio di minigames sul canale non li facevamo Quindi abbiamo deciso di riportarli E speriamo bene Il trio su survival games, speriamo bene Aspetta, i topi non avevano nipoti Ma non ci sono le ceste? I topi non avevano nipoti E compagno dopo in teoria, no? Sì, sì, compagno Prendiamo le ceste e poi torniamo indietro Quindi torniamo indietro da questa parte, ok? Perso la tenda bianca, la tenda degli indiani Quale? Dietro, dietro di te c'è la tenda degli indiani Andiamo in quella direzione, ok? Prendiamo le ceste e torniamo indietro? Sì, sì Ok Mancano le ceste Stiamo di recuperare più roba possibile Spacchiamo i culi a tutti Buttatevi su quella del centro Perché tutti prendono quelle davanti E noi li freghiamo Ok, dai, dai, dai Uno Via Dai, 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 dai Cazzo, ho preso solo il cibo Ho giocato Ah, un accendino Un accendino è buonissimo Un accendino è buonissimo Anche io la canna da pesca Anche io la canna da pesca Sì, su, riva di qua Scappiamo subito Dobbiamo stare uniti No, fuoco No, non sono stato io Non sono stato io Perché ho preso fuoco? Forse perché ci hai camminato sopra? Ragazzi, proteggetemi Proteggetemi, stanno cadendo E cosa facciamo? Proteggetemi No, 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 no Sono qui Ah, c'è uno dietro che sta attaccando No, ragazzi di qua Aiutatemi No, non lasciatemi dietro Lasciatemi dietro Vedi di qua Vedi di qua Non c'è nessuno Dobbiamo un momento Oh, chiocchio Ti ha dato fuoco i stepni No, non ti ho dato fuoco io, giuro Eh, vai, sei l'unico con l'accendino Non sono stato io Davvero C'ho la spada C'ho la spada Venite con me Stiamo insieme Che abbiamo l'accendino Di qua c'è una cesta Di qua c'è una cesta Vai, stai L'hanno già rubata L'hanno già rubata No, no, c'è ancora roba C'è No, di qua non è andato nessuno Venite di qua Controlliamo tutti sti bughi Vai, prenditi l'elmo tu, dai Ok, c'è un'altra cesta pure qua Ho trovato una spadina Buono, buono Buono, buono Buono, mettiamoci Siamo sempre vicini Stai Oddio, sono Sono dentro Non mi avete seguito? Dove stiamo No, stiamo prendendo la cesta Noi Non ci dividiamo Ragazzi Ci sono C'è qualcuno Di si mette Non c'hanno visto Non c'hanno visto Oh, mio, mi dava tantissimo Vieni, vieni, vieni Non sto cercando di migliare Non riesco a prendere Vieni, tagli la strada Fai, prendendo Domenico, eccolo Domenico, eccolo Domenico, vai Allora, volete ho degli stivaletti Qualcosa di corazze Si Vieni, vieni Da me a me Che lui c'ha il momento di maglia Dai Se avete del cibo è gradito Siamo in 15 rimasti E noi siamo in tre Buoni Il cibo, però non ne abbiamo neanche il problema è che non abbiamo armi del resto si è spaventato ma io stavo un colpo e morivo è salvato un cazzo andiamo di qua andiamo sempre di quale c'è una cessione metto chi vuole nel metto io dammi vieni in quella casa ho fatto una spada di d'oro ma scusa ma se prendiamo nella cesta c'era un'altra canna da pesca chi è che manca io non c'ero vieni andiamo di qua andiamo di qua tutti e tre insieme stai vieni vieni cerchiamo di pescare un pesce come si possono prendere sì ma non abbiamo il legno per far sì ce l'ho io la ciotola se pendi ce l'ho i funghi e dietro dietro stanno in ferro stanno in ferro hanno una spada di arrivo ci sono ci sono arrivo arrivo ucciso ucciso è morto è morto calma calma date un pezzo ciascuno date un pezzo ciascuno stanno arrivando stanno arrivando venire la cioccolina scappando sta scappando allora su di darmi la zuppettino vede gas dove sei andato acqua c'è una cesta carica lì la tua via sta piacendo uno ragazzi io c'ho tre te lo prego per difendere io vi aiuto con la gara da pesca da lontano ma vai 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 ragazzi però non vi fate meditare attenzione prendo tendo amiciato poco è dato fuoco ragazzi sto prendendo i funghi sto prendendo i funghi arrivo stronzo del merda non muore è successo sono morto e moca su un caso ma anch'io noi anch'io non scappa scappa stai scappando sto scappando stai non mi stai inseguendo a me visto le gas o dietro di un altro è scappato attenzione attenzione calma calma non si dividiamo mai siamo divisi dove sei non qui sono qui sono in due no sono in team stai spada di diamante scappa scappa corri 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 20 secondi non riusciremo mai vabbè cercavo di fare il nostro meglio dai siamo stati sfigati non abbiamo trovato armi inizia il deathmatch no guarda questo il metto in spada di diamante siamo ragazzi megas dove sei colpiscilo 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 spada di diamante via l'altro pure l'altro morto ma vaffanculo dai ragazzi però siamo arrivati un cald 3 ce la siamo giocata bene dai dai 10 secondi e si parte per il tnt tianghi tnt ranga quello che cade il pavimento sta grande dove siete? 2 1 correte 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 correre come se c'è il pepe al culo corri ma già inizia a sprofondare si si che inizia a sprofondare solo che ha laggato a bestest non si vedeva ho visto no mi hanno tagliato meno male mi alleno col parkour meno male mi alleno col parkour oddio no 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 io il parkour l'odio quindi già intanto se riesco ad arrivare tipo tra i primi 10 siamo in 12 torri c'è una merda che c'è cosa ho fatto perché l'ho fatto apposta mi basta arrivare i primi 3 ecco sono caduto mannaggia la miseria mannaggia no vecchi no no non ti ho toccato non ti ho toccato vaffanculo ci sono ancora ci sono ancora ci sono ancora sto qui mi viene il mal di testa cazzo cazzo perché troppo circolare stava passo a girare sto a girare in tondo sto a girare in tondo dott. no io sono caduto in quattro piani tutti insieme constate ciao sul riquattore tutti insieme ho fatto cavolo ora ci sono 18 siamo ancora ad hoc e odio il parkour sono ancora qui sono caduto che odi decchi odi il parkour io odio Parko, io odio il parkour, io odio il parkour Eh, Suri mi spiace, non l'ho fatto il posto No, non sono morto, tranquillo No! Mi è passato accanto a Vegas! Sono all'ultimo piano, sono all'ultimo piano Oddio! No penultimo piano, sono all'ultimo piano E' il penultimo questo Veggie, ma quello di sotto è già stato distru... BASTARDI! MESTAAAAA! Sono morto! Non ci credo io che il parkour lo schifo ci sono ancora, io sono ancora qui Non ci credo, sono i primi cinque! Io vi fanno il parkour! Vitti tutti! L'ingegno, l'ingegno la fa la padrona! La fata padrona Capito sono la fata padrona No Secondo sono arrivato No ho vinto No Si ho vinto Andiamo a fare un TN Titan Siamo nella nostra cameretta Pronti per registrare E Suri dove sarà? Suri sarà a mangiare Non è vero sono qui cosa dici C'è una ragazza Suri Boobz 88 No 89 Che mi ha fatto a salire quello lì lì Facilissimo Difficilissimo Altro è parkour Voglio andare anche io Perché forse si deve shittare all'ultimo Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ho sculato 3 2 1 1 1 3 4 Ragazzi TNT tag Bisogna scappare per non farsi attaccare la TNT in testa E correre come pazzi C'è uno lì C'è uno lì Stava povero è brutta Perché non si capisce un cazzo Oddio Perché vedo Suri power? Vuol dire Vedo un Suri power Cioè vedo me stesso che cammina In terza persona tipo Vedo me stesso Ti giuro vedo me stesso Suri si droga Suri si droga No c'era uno che mi sta correndo Correndo Quando scade il tempo ragazzi esplode la TNT e chi ce l'ha in testa muore Dai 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 così dai così dai così Io me la camperò qua Suri Suri Qui non possono trovarmi eh Ma ci stanno seguendo Vegas? Non lo so Non lo sto correndo Sono sotto la Palafitta Sì Morti Tutti quelli li sono morti Primo giro fatto Non la dare a meno la dare a meno la dare a me C'è Veggie qui Non la dare a meno la dare a Veggie Non ce l'ho Non ce l'ho Sei nascosto stai a non Sì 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 sto qui dietro Attenzione a Girgen qua Guarda da un tratto vedi XPS Vegas exit Sai che poi la prendi te Se la prendo io Sì sì Non mi fai Sì Sposa Sposa Sì Altri quattro son morti Dai guardarmi Un po' vicini Se uno dei due tre la prende Boh se la dà a me trappiccio Te la dà a te Trappiccio Come on Sì Non ci credo Che culo di me Via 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 No c'è un'avanti via Un'attivante Oddio il panico Il panico generale Non mi sembra di scappare Nei campi di Hobbit qua No Mi ha dettagliata No di nuovo No ragazzi Joker Smoker me l'ha picciata Corri Non riesco a mettergliela Merda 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 Non riesco a dargliela Hai dieci secondi Lo dà a uno Lo dà a uno Via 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 Io no Io no Io no Io no Mi sto cagando addosso Lo dà all'ultimo Corri No sta arrivando Sta arrivando 5 5 Oddio E' chiuso qua E' chiuso Sì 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 Il panico Se è morto sono vivo Oddio Il panico L'ultimo me l'ha notata Non rendetela di nuovo Vi prego Non la rendete a me Non ce l'ho Non ce l'ho E' chio Su riscappa scappa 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 Bisogna stare in una zona Dove riesce a vedere gli altri Ti guardo ti guardo io Ti guardo io Sei nascosto lì Prima me l'hanno attaccato Ho avuto tanta paura Sei una merda Me l'hai data a me Non me la devi dare a me Ma tu l'hai data via No io l'ho data via Ma lo stesso me l'ha ridata E' vabbè Poteva dartela a un altro Però io non ti ho inseguito Affanculo Sono andato da un altro Bastardo Ma Suri dov'è Attenzione Io un po' Oddio Stai arrivando uno stai Stai arrivando uno stai Lo vedo Non viene Stai nascosto Stai nascosto Vieni da Suri Vieni da Suri Scappa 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 Suri L'ha preso L'ha preso Suri L'ha preso L'ha preso Lidaglia l'avolo Non me l'ha data Che culo Scappa Sto scappando Suri scappa Suri scappa Suri scelai dietro Che incassato nell'acqua Suri 3 2 1 Che culo Oddio Che coglione ragazzi Uno gli è andato vicino Gli dava i cazzotti Non lo prendeva Dai Non ce l'ho Non ce l'ho Allora sta uno al centro Che sarà andata da te No non stai Vieni di qua Vieni di qua Bravo bravo Continua così No continua di qui Quello della TNT sta dall'altro lato Vieni di qua Corri corri Stai scappando E' morto E' morto Fermo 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 Se uno si tuve la prende Non me l'appiccicate addosso Scappa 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 Via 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 Vediamo nella direzione giusta Sì ok di qua va bene Va bene di qua Oddio l'ho data subito Che culo Vai dietro questa casa Qui non può vedere Dove sei? No no ma è lontano È lontano Sta dall'altro lato della mappa Ragazzi sto gioco fa brillansia Guarda fammi Ho data uno Ho data via Mi hanno mancato Mi hanno mancato Mi hanno mancato Mi hanno mancato Bravo bravo Dili va bene Dili va bene 3 2 1 Boom Big sister let's Ok Va Importante è che uno del trio Arrivi nei primi tre Dai No tutti e due nei primi tre Dai speriamo No ma così almeno uno E se struzzo che prima l'attacca a me Invece potete Ha cercato Andato davanti No Ah Suri scappa No scusa Suri Scusa Ma c'è un infame di Giuro Giuro che non l'ho fatto a posto Ho tirato a caso Suri dietro dietro di là Ce n'è un altro più vicino Strasso Guerra del trio ragazzi Uno contro uno Siete rimasti solo voi due Uno dei due morirà Mi dispiace Non potete trovare altri E Suri scappa E Suri scappa E Suri si prende la TNT Tre secondi Due secondi Un secondo Dai No Scusa Come Siete morti entrambi Cosa Desta di cazzo E andare via Se siete vicini Esplodete tutte le due Ricoglioni Non ci fa seguito Ho detto Uno dei trio Nei trio di tre Sono morti Potenzialmente esatto Siamo entrambi dentro A pari merito Che coglioni Che coglioni Allora ragazzi Anche questi minigame Sono terminati Il TNT tag Davvero A me mi ha detto Un'ansia a terriere Ve lo giuro Fa salire il magone Qui allo stomaco Noi speriamo che vi sia piaciuto Io ringrazio Suori ragazzi Per la partecipazione Ci vedrai Il prossimo video Con la sapetuta Ciao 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 Ciao